Ma all'arte, amore mio, so tutte uguale, e quando le vuoi fa senza talento, tu hai voglia affaticarne, poi facendo, che all'ultimo so tutte tale e quale. Io che fò? Venno il foglio del giornale, me capo il più bel fatto che c'è Trento, io dò fiato la voce, sentimento, e ci ricavo sempre la morale. Guarda ieri, che c'era? Roba andante, er solo morto di quel fruttarolo che scoperse la moglie con l'amante, e che andro? Nient'altro, ti ricordi? Eppure, vedi, con quel morto solo ci ho guadambiato venticinque sordi.